Tutto in un minuto non si può spiegare, ma sono certa che tre potranno bastare. La prima la prendo in prestito da Pasolini, Antesi. Disse che era l'unico caso, l'unico momento in cui il romano rivela di possedere la capacità di stupirsi. La meraviglia, la molla di ogni scoperta, è commozione dinanzi all'irrazionale. Ancora. Ancora è sinonimo di pazienza e di cura. È attenzione, è esserci. E quando c'è affetto e comprensione, sei sempre nel posto giusto. Ancora è una parola bellissima perché basta cambiare un accento che diventa ancora. E a differenza di ciò che si pensa, l'ancora non è un peso, non è un ostacolo e non è un sacrificio. E allora che possiate essere ancora, tanto ancora quanto il mare dell'altro. Che i vostri sguardi possano essere sempre come oceani e i vostri abbracci come ancore. Assaia. Travolgente, appassionante, piacevole, dolce e coinvolgente. Ogni giorno che passa ti guardo e mi piaci più assai. Assai, io ti voglio più assai. Perché guardarvi, perché scoprire l'affetto che vi lega, è proprio bello assai. E allora, ecco che guardandovi oggi, belli e felici, il più grande augurio che possiamo farvi è quello di non toglierci mai queste tre parole di bocca, di non smettere mai di suscitare tali sensazioni e di consentirci sempre di dire Anvedi, dinanzi alle scelte coraggiose che chiedete di fare alla vostra relazione affinché cresca insieme. Ancora, ogni volta che vi vediamo affiatati come il primo giorno. E poi finire constatando ogni volta la purezza, l'autenticità e la profondità del vostro amore. Lasciarci sempre a bocca aperta, capaci solamente di dire, wow, sono belli assai.